Bene, eccoci insieme anche oggi. Torniamo a parlare di questo libro, Oltre l'antropocentrismo, e lo facciamo con la coautrice Monica Gazzola, Contributi a un logos sull'animalismo. Detto ciò, la nostra ospite, devo dire, ha un curriculum assolutamente interessante. Avvocata penalista, vive e lavora a Venezia, affianca all'attività professionale lo studio e l'impegno per le forme di pensiero e di azione volte a creare modi pacifici e rispettosi di convivenza sia tra gli umani e gli animali non umani. Approfondendo questa ricerca ha conseguito la laurea in filosofia. Fa parte del Centro Studi sui diritti umani dell'Università Ca' Foscari di Venezia. Nel 2006 ha trascorso un periodo di studio dei gorilla di montagna nella foresta di Bwindi sui monti Virunga. Sul piano dell'azione ha ideato e coordinato il progetto Lampedusa, attività delle istituzioni forensi a tutela degli immigrati a Lampedusa, fa parte della List of Councils of Victims della Corte Penale Internazionale dell'Aia, è vegetariana, poi vegana dal 1995. Insomma, da che parte sta tra uomini e animali mi pare chiaro. Diciamo che sto dalla parte del rispetto di tutti, nei confronti di tutti, e del tentativo di una vita pacifica. Mi pare che nel libro lei sia affidato il compito più difficile, cioè quello di dire si può andare oltre l'antropocentrismo, Sì. vale a dire una società che non sia basata solamente attorno all'uomo. Sì, ecco, la mia ricerca nasce appunto da questa domanda fondamentale, anzi nasce da una constatazione, ossia dalla constatazione che tutta la nostra civiltà, in particolar modo la civiltà occidentale, è permeata da questa visione antropocentrica, vale a dire dal concetto che l'uomo è al centro di tutto e questa sua centralità, l'uomo inteso come Homo sapiens, e questa sua centralità giustifica la sopraffazione nei confronti di tutti gli altri esseri viventi. E partendo da questa amara constatazione, ho cercato di verificare se vi siano modelli alternativi, sia sotto il profilo anche biblico, religioso, sia sotto il profilo filosofico, scientifico, modelli diversi che ci consentano di ripensare al nostro modo di vivere con gli animali e di trattare gli animali. Ma oltre ad averli cercati, li ha trovati? Sì, ho questa, diciamo, presunzione che offre in realtà come un argomento di domanda, sperando che serva proprio di creare lo spunto per ulteriori riflessioni ai lettori. Presunzione ovviamente in senso certo. Così, un po' ironico. No, diciamo sì, nel senso che ci sono tutta una serie di possibilità di rilettura di quelli che diamo già come dati acquisiti del nostro sapere e di rimeditazione. In particolare, adesso faccio un esempio, uno degli assunti di base sul quale noi giustifichiamo una forma di prevaricazione nei confronti degli animali è dato da quel famoso passo della Genesi in cui, dopo appunto aver creato l'uomo e la donna, Dio dice all'uomo, ecco la terra, tu la soggiogherai e dominerai su tutte le creature che vivono nel mare, nel cielo e sulla terra. Ecco, e questo è, diciamo, un fondamento che, ahimè, poi ha permeato tutto il pensiero religioso dell'Occidente, quindi tutte le grandi religioni del libro. In Oriente col buddismo abbiamo altre riflessioni e altri approdi culturali ed etici. E in realtà è possibile rivedere questo assunto partendo da una rilettura dei termini utilizzati. Ossia quello che noi nella Vulgata viene tradotto come soggiogare la terra, in realtà nel termine originale, che è il termine kavash, è il termine che viene utilizzato per indicare l'accudire la terra promessa. E il termine che noi traduciamo come dominare sulle altre creature, che è il termine rada, in realtà è un termine che viene utilizzato per indicare il rapporto del pastore con il gregge,
del buon re nei confronti dei sudditi. È un termine che indica responsabilità, accudimento e aiuto, quindi si capovolge il senso di quella parte importantissima della Genesi. E il senso è non soggiogare, sopraffare, dominare, ma accudire, avere la responsabilità. Allora, questo è un saggio Sì. importante e quindi sono affascinato dalla sua ricerca. Ma mi viene da chiedere, secondo lei oggi chi prevarica sull'animale ha in qualche maniera in testa quel riferimento? Francamente neanche lo conosciamo. Credo sia purtroppo una violenza per la violenza. No, nel senso che ci sono dei modi di pensare, quelle che Bergson chiama le cattive abitudini di pensiero, nel senso che noi diamo come dati acquisiti sui quali appunto, come dice lei, neppure più perdiamo il tempo di rifletterci, di porci delle domande. Quelle che sono non dati acquisiti perché così è, nel senso naturalistico, nel senso etico, dati acquisiti nel senso che sono diventati un'abitudine di pensiero. Quindi quando lei dice noi, magari non tutti conoscono quel passo della Bibbia, a parte il fatto che purtroppo molti religiosi tuttora asseriscono la superiorità degli uomini sugli animali e quindi della liceità, dello sfruttamento, dell'alimentarsi. Penso per esempio anche a recenti libri che sono usciti di etica animale firmati da cattolici come Turoldo, che arriva alla conclusione dicendo sì, comunque l'uomo è all'apice della creazione, non possiamo disconoscere questa superiorità senza mettere in discussione l'esistenza stessa di un progetto di Dio. Ecco, si arriva a queste affermazioni. Quindi anche se magari non viene conosciuto e citato espressamente questo passo della Genesi, è un substrato che più o meno inconsciamente permea il nostro modo di porci. Così come è un substrato più o meno conosciuto, ma che di fatto ha dato luogo a tutte quelle abitudini mentali di cui parlavo prima, che la filosofia occidentale sia fondata sul presupposto della prevaricazione dell'uomo sull'animale, che poi diventa il modello, purtroppo, di infinite replicazioni di quella tipologia sopraffattrice. Quindi pensiamo dell'uomo sull'uomo più debole, quindi l'uomo libero di Aristotele nei confronti dello schiavo, il maschio nei confronti della donna, il cittadino nei confronti dello straniero. Sono infinite replicazioni della stessa teoria, della stessa base culturale occidentale, ossia quella della opposizione, della discriminazione e dello specismo, se vogliamo utilizzare una parola che comprenda tutto. Tra i capitoli della sua parte del libro, non ne ho ancora citato il coautore che è Roberto Tassan, che abbiamo avuto ospite in una precedente puntata, c'è un titolo che incuriosisce, La scimmia e il filosofo. Sì. Sì, diciamo che questo per me rappresenta un po' il cuore della mia ricerca. Tutto è nato da lì, tutto è nato da questa fascinazione per questo mondo dei nostri fratelli, non li chiamo neanche cugini, dei nostri fratelli. Che sarebbero le scimmie? Che sarebbero le scimmie. Le scimmie, allora, per scimmia... Beh, è un bel azzardo, noi non riusciamo a vedere il nostro fratello, neanche sì. Uno che ha il colore della pelle diverso. Si figuri se riesco a vedere una scimmia. E mi offre proprio il destro, perché il punto della scimmia... Allora, perché dico la scimmia al filosofo? Perché la scimmia, intendo con scimmia in particolare le grandi scimmie antropomorfe, quelle che più ci somigliano come caratteristiche... Il gorilla. Il gorilla, gli scimpanzé in particolare e gli oranghi, questa è la famiglia delle grandi scimmie antropomorfe, perché da sempre la scimmia ha raffigurato e raffigura una linea di confine che ci mette in discussione. Voglio ricordare, lei ha fatto giustamente cenno al colore della pelle, che una delle giustificazioni adotte per esempio dai colonialisti, dagli schiavisti, fino ahimè a non troppo tempo fa,
per giustificare il fatto della sopraffazione nei confronti dei neri era la loro grande somiglianza con le scimmie. Sì, è vero questo. Ecco, giusto per dire. E quindi proprio partendo dal mettersi di fronte alle scimmie antropomorfe, dico lo sguardo del gorilla, pensiamo a... Io ho fotografato, nella copertina c'è la foto di Safari, e Safari è il maschio alfa di questa famiglia di gorilla che ho conosciuto in questo periodo sui Monti Virunga. Mi scusi, lei ne parla come se dice buongiorno, sono Monica, ho conosciuto. Ho conosciuto nel senso che ovviamente con forme diverse dalla conoscenza. No, lei ne parla con una semplicità, dice sì, i miei fratelli gorilla. Già un po'. Sì, allora, perché i gorilla in particolare? Perché allora a lungo negli studi sul mondo delle scimmie e delle antropomorfe era prevalso il modello prima del babbuino, che non fa parte neppure delle antropomorfe, che ha una distanza genetica tra l'umano e il babbuino è tale che sarebbe stato lo stesso parlare della differenza tra noi e le zebre, tanto per capirci. Poi diciamo il modello in auge è il modello dello scimpanzé, penso per esempio al lavoro di Desmond Morris, no? Il modello dello scimpanzé che ci in qualche modo giustifica perché il modello dello scimpanzé in qualche modo richiama comunque esseri viventi che hanno un sistema gerarchico, che comunque a volte mangiano, si cibano anche di prede e quindi questo viene posto come quasi giustificazione, sì, tutto sommato anche noi umani siamo della medesima famiglia e quindi si giustifica che anche noi prediamo, che anche noi abbiamo le gerarchie e quant'altro. Ho ancora un minuto di trasmissione. Ancora un minuto. E niente, i gorilla perché? Perché i gorilla insieme a bonobo, che è l'altra parte diciamo più dimenticata delle scimmie, i gorilla insieme a bonobo, pur avendo lo stesso apparato digestivo nostro, pur avendo identiche caratteristiche fisiche, hanno, tra virgolette, deciso di seguire uno stile di vita pacifico, esclusivamente vegetariano, non conoscono conflitto, non conoscono la violenza, è tutto ritualizzato. E per quello io sono affascinata dai gorilla. Io mi devo fermare qua, io sono affascinato dal suo modo di rapportarsi devo dire, con degli animali con i quali abbiamo decisamente poca frequentazione e se devo pensare a un gorilla lo vedo più come un animale da cui fuggire piuttosto che cui tendere la mano, per cui mi piacerebbe continuare a parlare di queste cose con lei. Grazie a Monica Gazzola. Nel frattempo, per chi vuole saperne di più, il libro giusto è questo, Oltre l'antropocentrismo, scritto a quattro mani con Roberto Tassan ed edito dal gruppo editoriale Viator. Grazie a voi, alla prossima. Arrivederci.